Beppi! Beppi! Nina, cosa ci vuol del Beppi, cara? Voglio il Beppi! Dorme, ma te lo chiamo! Beppi, caro, caro, ci vuol da Nina? Su, svegliati! Oh, io non caglio, sei ancora in giro a fare una tolata! Dorme! Cosa gli volevi dire, Nina? Volevo domandargli una cosa, ma... Beppi! Andiamo al regno! La Nina ci deve parlare! Beppi! Dormi come un agio etto, caro! Beppi! Svegliati! Vai mal orsega, poltron! Beppi! Non mi riesce di svegliarlo, Nina! Sai che non mi riesce di farlo vivo! Gli parlerai domani mattina! Asso capiva! Nonno, lo devi svegliare! Fallo saltare più dal letto, quel poltron! Che gli devo dire una cosa importante! Ben, torsa! Beppi! Svegliati! Svegliati, bambi in caro! Sveglialo, nonno! Rompili la testa con un baston, ma gli devo parlare! Beppi, barra, Mingo! Nina non son buon di farlo vivo! Nina ti tiranzi domani mattina perché niente le canonate lo svegliano sul Lazzarone! Ti va capito? Nonno, rompili la testa, ma sveglalo, ti ho detto! Beppi! Oh Dio! Oh Dio! Ma che vuoi essere salto? Ma un momento mi si rompe la mano! Oddio! Facciati Beppi! Si, ma non sto a testa! Non si vuole parlare! Vai a fine, va a fine! Beppi, non viste! Sto, Meggio! Nina! Cosa che sei? Cosa ti voglio? Beppi, volevo soltanto un'informazione. Te la fai o non te la fai la comunione a Pasqua? La comuni... Oh, streganina, altro che... Nina, lo sai quanto sono religioso io? Pensa che Don Fugenzio, se non mi vede entrare in chiesa, non incomincia mai la messa. Ah, grazie, Beppi, e buonanotte. Buonanotte, amore. Nonno, moglie, che pota!